Sono io l'autore dei versi che hai appena scoperto, amabile lettrice e caro lettore, perciò è giusto che tu sappia qualcosa in più di me. Il mio nome è Martin, come Martin Eden, romanzo con cui ho ammorbato per anni i miei studenti universitario, come l'epico gauccio Martin Fierro, come Dean Martin, cantante degli anni cinquanta dalla voce bassa e sua dente, come la mia che modulavo per incantare le allieve, o come il Martin pescatore che precipita dall'aria sull'acqua per rubarle un'argente a creatura. Sono vicino ai settant'anni, età venerabile quando non è sordida e vivo solo in una casa sull'appennino solitaria, ma non troppo, vicino a un piccolo paese dotato di vari band and breakfast e con maggior chilometraggio a una cittadina di 21.000 abitanti, dotata di tre sterminati, supermarket, outlet, spendodomi, in grado di contenere l'intera popolazione. La mia abitazione è un casolare ricoperto da un arazzo di edere e glicini, in cima a un poggiolo. Gli fanno da sentinella a un lato un noce dal dritto tronco maestoso e dall'altro un fico storto e anarchico. Davanti ho un patio panoramico dove spesso rimugino, lavoro, mi assopisco su un divanetto di vimini. Dietro una veranda più piccola che dà sul bosco di querce e aceri, sede di una filarmonica di pennuti. Mi è compagno e scudiero, ombra, un grosso cane nero, un incrocio tra un terra nova e un treno merci, quando carica festoso. rispetta infatti tutti i comandamenti del dodecalogo canino meno l'undicesimo che dice sia la tua gioia proporzionale al tuo peso.